Da moltissimo tempo viviamo il teatro fuori dai teatri, e cioè andiamo incontro agli spettatori. Cerchiamo quella forma di teatro che chiama alla partecipazione e all'arte dell'ascolto. Gli antichi raccontatori dicevano e sapevano che io sono tu e tu sei io, e l'ascolto dell'altro è quello che ci mette nella condizione di sentire e sapere l'esperienza che ancora non abbiamo vissuto. Tutto Shaping Fairy Cities ha camminato su più binari. Dentro la Casa delle Storie abbiamo accolto gli spettacoli sulla differenza di genere, anche sulla violenza contro le donne, con nudi. E abbiamo accolto degli incontri che parlavano dell'altro, le classi che venivano anche non solo dall'Italia ma dall'estero. Abbiamo fatto gli incontri con tutti i giovani che vengono dall'Africa subsahariana, dall'Italia, i giovani di seconda generazione, in laboratori aperti di narrazione. Ma perché oggi siamo in un luogo come questo, che è un parco urbano? Siamo in un luogo in bilico tra la terra degli antenati, il grande cimitero monumentale, e gli orti urbani dove tutto nasce. Siamo con le 100 sedie narranti che raccolgono l'esperienza e la memoria e le storie di tutti quelli che hanno partecipato e si sono candidati per salvare bellezza e restare umani. C'è nel filo di ogni vita un cuneo che si apre alla memoria e alla storia. Le sedie sono il coefficiente di civiltà di ogni persona. Più sedie abbiamo, più vuol dire che siamo disposti all'accoglienza. Sono anche il luogo dove ci raccogliamo a pensare, ma sono anche il luogo dove abbiamo ascoltato le storie. Queste sedie parlanti sono state agite prima in laboratori aperti dentro a Remida, dove con materiali di recupero, materiali che sarebbero andati perduti per sempre, hanno ripreso vita. Sono state rinominate da giovani anche della città senza barriere, perché nessuno rimanga indietro, anzi i giovani della città senza barriere di Reggio Emilia ci hanno regalato le parole da salvare. C'è una sedia che salva il caos e il vuoto che viene prima di ogni creazione. Un giovane, Giorgio, che è da molto tempo in sedia a rotelle, ha detto che prima di ogni creazione c'è un vuoto, una sospensione che viene riempito dalla musica, della memoria che abbiamo dentro. Stefano ci ha detto che sulla sua sedia si può ascoltare ciò che manca, ma che in realtà abbiamo e che abbiamo dimenticato di avere. C'è la sedia del King of Africa che ci è stata regalata da Sekou, che quando si è seduto sulla sedia del re e io gli ho domandato: se diventassi re, quale sarebbe la tua prima legge? Lui ha detto: abolirei tutti i re della terra. Ci sono le sedie che salvano le parole, salvano le possibilità, salvano le memorie, salvano l'intimità dell'incontro. Nessuno di questi narratori è un attore, ma tutti sono portatori di esperienza, un'esperienza unica che ci mette nei panni dell'altro. Ed è questo cammino che fa lo spettatore oggi che entra e può sedersi davanti a più sedie, più esperienze, ma viene lui stesso interrogato e chiamato a raccontare qualcosa, così che riconosciamo nell'arte dell'ascolto l'unica vera possibilità che abbiamo di capire chi siamo e di capire chi è l'altro. A me piace bene il mio nome e vorrei che la gente mi chiamino Rifshe, il contrario di sceriffo. Sì, abbiamo anche una regione dove abitano solo le persone che si chiamano sceriffo. E lì, in questo luogo, è un luogo sacro, dove andiamo tutti a pregare per chiedere, per chiedere loro benedizione. Perché lì, in questa città, loro sono tutti considerati come persone sane. E lì è la discendenza del sceriffo. E questo luogo si chiama Kubia, in Labé, una regione della Guinea. Hélène aveva 9 anni, un grembiule rosso, un cappello di carta ad asino in testa e non aveva ancora imparato a leggere e a scrivere. Perché quando provava a leggere e a scrivere, le parole le si scompigliavano come se un vento le entrasse in testa
perdeva la memoria. Si era seduta nel primo banco e aveva letto alla lavagna. C'era scritto: ha rotto la brocca del latte, ma Hélène aveva letto: e rotte le brecce del vette. C'era un canale, Rai 1, non so manco se si chiamava Canale 1, il primo canale, e usciva un disco fermo che usciva proprio scritto sotto: le trasmissioni riprenderanno domani mattina, quindi andate a dormire, basta, è finito, non facciamo più niente. Lui invece rimaneva là con il braccio appoggiato così, con la testa vicino a me. Uno di noi che si svegliava, si andava in cucina a bere un bicchiere d'acqua, lo trovava, o no, a dormire, cioè andiamo a dormire. Chi è? No, no, sto guardando. E che stai guardando? No, quello mo fanno. No, è finito, non c'è. Domani mattina. No, ma può essere che c'è ancora qualcosa. Comunque. Lui, da vecchio così, aveva il permesso del medico di prendere un bicchiere di vino a tavola. Allora lui andò a cercare nel paese, a Cordova, in Argentina, è andato a cercare dappertutto un bicchiere più grande, è tornato con un bicchierazzo enorme e lui metteva davanti a sé questo bicchiere, prendeva la bottiglia di vino rosso, lo riempiva non fino all'orlo, più dell'orlo, per cui era una superficie convessa. Sì, e poi faceva così, si spostava in avanti, beveva tutto quel filo di vino che era sopra, poi spostava il bicchiere e mia nonna gli portava a mezzogiorno in punto la pasta, la minestra. Allora, il progetto Show è il progetto del Teatro dell'Orsa che si inserisce nel Shaping Fair Cities ed è un progetto che riguarda la città di Reggio Emilia con il suo territorio. Show sta per Save Humanity Open World, world che può essere mondo ma anche world parola, e sono gli incontri e gli scambi che noi abbiamo organizzato e progettato dentro questo progetto, dentro appunto a Show. I partner che hanno partecipato insieme a Teatro dell'Orsa sono Remida, il centro di riciclaggio creativo dei materiali, che a Reggio Emilia raccoglie tutti i materiali che vengono dalle industrie, sono tutti materiali di prima produzione, non sono scarti, non sono cose, rottami che vengono buttati, ma sono proprio materie prime che possono essere riutilizzate per un processo creativo. Questo perché è un segno anche sull'ambiente, su come riciclare in modo creativo i materiali, e anche per dare un segnale tangibile sulla sostenibilità. E i laboratori che abbiamo fatto appunto erano proprio di recupero delle sedie che erano sedie vecchie, che venivano rimesse a nuovo con questi materiali e che ritornavano a parlare. La materia diventava materia creativa e ritornava a parlare. Insieme a Remida il nostro partner è Istoreco, che raccoglie le memorie di storia locale e nazionale, è un partner che è subentrato anche in uno dei progetti, in uno degli spettacoli incontri dove abbiamo parlato di confini, quindi anche di integrazione. E il fatto stesso delle 100 sedie era un modo per celebrare il fatto che chi parte, chi si trasferisce da un paese all'altro, magari l'unica cosa che si porta dietro è una sedia, è il suo bagaglio culturale che arriva e che si incontra nei diversi luoghi che attraversa. E poi abbiamo il Reggio Film Festival e anche Dimora d'Abramo,
che è una cooperativa che si occupa d'accoglienza, con cui collaboriamo da più di 5 anni sul tema dell'integrazione e facendo appunto del teatro uno strumento per mettere in condizione i richiedenti asilo, i rifugiati, i giovani di seconda generazione e anche i cittadini, uno strumento per incontrarsi e per raccontare storie. Attraverso show abbiamo appunto attraversato i temi non soltanto dell'integrazione, ma anche quelli della lotta alle discriminazioni che sono sia di genere che di provenienza, e attraverso gli incontri, attraverso gli spettacoli e soprattutto attraverso queste performance che sono le 100 sedie e le 100 voci, abbiamo messo in condizione di parlare e di incontrarsi e di scambiarsi cultura, memorie e anche scintille di futuro, persone davvero di diversa estrazione e provenienza, dai bambini anche a quelli più anziani. Thank you.